Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash sibille interattive gratuite. Mi raccomando cari amici di scaricare questo ebook perché vedo che anche dal Messico ultimamente abbiamo amici che ci seguono, che vanno a comprare i libri ebook di Hildegard sul giardino dei libri, ma questo è un ebook gratuito, non costa esattamente nulla, ci sono più di 26-27 circuiti, circuiti che chiaramente se dal Messico ci contattano per sapere come acquistare gli altri, qualcosa magari funziona. Quindi questi circuiti qui sono dentro l'ebook che il Degar Maestro Veneziano hanno deciso il 4 luglio del 2022 di regalare all'umanità. Quindi per chi è in cerca di roba materiale gratuito che non è New Age ma è radionica radiestesia, che parla di onde di formo, è questo qui l'ideale. Le istruzioni chiaramente le trovate niente poco di meno che nel canale di Hildegard Maria Trenziano. Hildegard si sta preparando, ma io sono già andato un po' avanti per il semplice fatto che mi sono preso il tempo di fare queste piccole live di istruzioni. Quindi, per tutte quelle persone che vogliono risparmiare ma avere del materiale gratuito, si scarica nel sito del capitano, ne hanno già scaricati più di 500 ebook in pochi giorni e mi raccomando, se vedi per la prima volta questo video e non sai, e vai nel sito del capitano, di che ti manda Marietto Veneziano e scarica i circuiti radionici del 4 luglio 2022. Bene, poi chiaramente nel sito, che è questo, per chi non lo conoscesse ancora, sebbene più di 200.000 persone hanno scaricato materiale, il Decano Magnetro Veneziano propongono anche dei prodotti di radionica, radiestesia, ma anche a pagamento chiaramente di diciamo amuleti, prodotti di sigilli, insomma esoterici. Ad esempio questo bellissimo amuleto talismano creato, ideato da Hildegard Maestro Veneziano, rappresenta l'albero sefirotico, ha 8 protezioni, costa 150 euro più 15 euro di spedizioni e può essere programmato e si possono mettere quanti programmi si vogliono. Quindi se uno è in cerca di un amuleto forte, caricato con onde di forma, questo è proprio l'ideale per iniziare col piede giusto. Poi il Decano Maestro Veneziano hanno anche nel loro repertorio, nel loro curriculum, nel loro negozio i sigilli di Salomone, sono più di 40, e questi sigilli sono importanti per coprire praticamente dei buchi eterici che una persona ha avuto quando è nato. Quando è nato noi nasciamo sotto influssi planetari diversi, alcune volte sono buoni, altre volte meno buoni, e quindi con i sigilli del nostro Salomone riusciamo a mettere a posto qualcosina. Costano sempre 150 euro l'uno più 15 euro di spedizione. Poi, visto che sta arrivando, e per chi non ci crede ancora basta che accenda il telegiornale, la guerra, il Decano Maestro Veneziano stanno proponendo questi sigilli di Mosè, che lo ripeto, Mosè era sicuramente un profeta, era sicuramente un divulgatore della conoscenza esoterica, ma era anche, oltre che essere un mago, era anche un generale militare. E quindi lui, oltre che conoscere l'esoterismo, conosceva anche l'arte della guerra e chiaramente sapeva come costruirsi dei sigilli protettivi per la guerra. Quindi il nostro generale, che è Mosè in questo caso qua, oltre che essere stato uno dei più grandi cabalisti, era anche un uomo che sapeva dare, divulgare e proteggersi con i sigilli. E quindi il Decano Maestro Veneziano propongono anche sigilli di Mosè, degli arcangeli, dei troni, per la protezione della casa e quant'altro, per la fortuna e via. Poi vi ricordo che al venerdì sera, per quelle persone che si sono affidate a noi, chiaramente il Decano Maestro Veneziano propongono le pulizie radioniche dove si va a toccare dei punti importanti del corpo eterico ogni venerdì o sabato mattina, a dipendenza
della possibilità che abbiamo, noi dedichiamo più di 2 ore a queste persone che si sono dedicate a noi, e quindi vi ricordo questo. Poi abbiamo ancora nel nostro repertorio dei riti operativi propiziatori per quelle persone che vogliono qualcosa ad hoc, nel senso che magari vorrebbero raggiungere, hanno degli obiettivi, sono stanchi di magari anche fare le stesse domande sibille interattive, vogliono muoversi, perché vi ricordo che nella vita, se uno pensa che pescando nel stesso lago dove ci sono solo trotto o alborelle trova anche delle balene, insomma, io non dico, perché il maledetto veneziano queste cose non le dice, ma non dico che uno deve essere caduto da piccolino a seggiolone, però insomma diciamo che forse è meglio che la chiamano igiene mentale, si faccia un punto di domanda. Quindi se vedete che non riuscite a raggiungere un determinato punto e continuate a chiedere a Sibille la stessa domanda ma non si muove nulla, allora bisogna intervenire con dei riti operativi propiziatori o di alta magia o quant'altro. Quindi per quelle persone che riescono a capire la differenza fra il muoversi e pescare nel stesso lago, quindi per quelle persone che continuano a fare anche nelle Sibille le stesse domande sperando che gli dia una risposta diversa, no? Questo può avvenire perché il colpo di fortuna può essere sempre che magari mettono una balena in un lago, però la penso che sia diversa. Quindi l'alta magia operativa ci corre in aiuto. Dopotutto le chiese di Stato sono secoli, da più di 1700 anni, che ogni domenica mettono lì la popolazione a caricare le egregie, e quindi questo vorrà dire qualcosa. E quindi il Decano Maledetto Veneziano propongono anche appunto questi riti propiziatori. Poi per il martedì abbiamo le pulizie per appunto quelle persone che hanno avuto il vaccino. Ad esempio ci sono persone che hanno avuto 3-4 vaccini ultimamente, e sempre più persone vogliono un po' anche un rinforzo a livello energetico, quindi ci contattano per avere una piccola ricarica, perché magari dopo 3 o 4 vaccini incominciano, non dico che vedono il vicino di casa che fa un infarto, perché queste cose qua il maledetto non le dice, o il verduriere che fa un infarto, un ictus, queste cose qua il maledetto non le dice, però c'è tanta gente che si accorge che magari dopo 3-4 vaccini qualcosina scricchiola, e quindi corrono ai ripari giustamente per caricarsi a livello energetico. Quindi detto questo, vi ricordo che il Decano Maledetto Veneziano hanno anche aperto su un sito dove si possono scaricare, cioè acquistare delle magliette, delle magliette con i vari sigilli, simboli esoterici, basta che andate lì, noi non ci guadagniamo quasi niente e via dicendo. E nell'eventualità sempre il De Garda è sempre a disposizione per temi natali e insomma tutto quello che riguarda la sibilologia, l'astrologia antica, la radiestesia e l'alta magia cerimoniale. Qui vedete il suo numero eventualmente. Bene cari amici, adesso vediamo se c'è qualche persona che ha fatto una domanda nuova, se no il vostro Marietto vi saluta e vi ricorda che domani sera, anzi io direi che in questo caso qua, Ilde, senti, ma lo facciamo venerdì o giovedì le Sibille in questo caso? Allora facciamo giovedì, sto parlando appunto con Ilde che è qui vicino a me, e quindi facciamo giovedì. Allora giovedì sera alle 21:15 noi ci siamo per voi. Adesso vediamo se c'è qualche domanda nuova e eventualmente se non ce n'è nuova vi saluto e alla prossima. Vediamo un po' se c'è qualche domanda. C'è la Nella, senti, per questa domanda ti abbiamo già risposto parecchie altre volte, quindi ti consigliamo o ci contatti per delle domande in privato tramite un consulto, oppure non possiamo risponderti sempre alle stesse domande per il semplice fatto che si ubriacano le Sibille. L'abbiamo già spiegato in tutte le salse il Decano Maledetto Veneziano, quindi se no diventa, capisci, cioè non si può andare nello stesso lago e tutti i giorni pensare che esce una borella se non ci sono borelle. Bene, cari amici, vi ringrazio
di avermi seguito, e se non volete fare domande andate nel sito del Capitano a scaricare, oppure nel canale YouTube Le Vostre Marinette Veneziano a vedere le varie pillole, oppure contattate il legale per un consulto. Grazie, alla prossima, ciao.